Sì, sì, lo sto riprendendo. Sì, la notte le stelle, la notte le stelle, le estrellas, le notte. No, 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 no. Questo è la notte. Oh, ragazzo. Sì, lo sto riprendendo. la fuma, il lago e il riflesso della luna, signora, attenzione, grazie ma che bello, signora, attenzione, per favore, diamine, diamine, grazie, il gabiano è la firma, ok? bravissimo, poi ce li fai anche noi tre, prima lui, no, bello, ma forte, il mare e il tramonto, bravo, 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 bra che ti metti un po' più bravo bello che vuoi? montagna o... una cosa che ancora non tu non ha dedicato una cosa no sono tutti diversi, sono un paesaggio della naturalezza qui va la montagna e la nire qui va la mia 3 e 100 non è ora la cascata spettacolo spettacolo grande grande grandi buono Grazie.